Un merlo piccino, in plume piuttosto, sostava nel nido in silenzio composto. La giovane coppia lo aveva lasciato sereno in attesa del pasto agognato. Con gli occhi scrutava di lato, d'intorno, ma dei genitori non vi fu ritorno. Maligna una rete li aveva fermati, ferale prigione per ali tarpate. Ma la vecchia cornacchia, già mai fecondata, scoprendo il merletto ne fu affascinata. Gli diede calore, gli diede da mangiare, finché dopo un poco lo vide volare. Il giovane merlo lasciò il sottobosco, nel cielo, che non lo conosco, e vide altri merli felici a volare. Restò senza fiato a sentirli fischiare. Cercò di imitarli, ma come si fa? Se provo a cantare io faccio cra-cra. E triste piangeva il merlo stonato. Tornò nel suo nido, nel bosco affondato. Ma ancora sovvenne la vecchia cornacchia. Gli fece coraggio a lasciare la macchia. Gli disse che il merlo non nasce cantore, ma ascolta e dei suoni si fa imitatore. Non piangere stolto e vola con me. Cerchiamo le note più belle per te. La vecchia sapeva che un certo signore viveva cantando ed era un tenore. Se tu ogni giorno sarai su quel tetto, ascolta e sarai cantante perfetto. Il giovane merlo ascoltava rapito, per tanta bellezza restava basito. E dopo un bel giorno ci volle provare, col palpito al cuore si mise a fischiare. E non vi racconto la gioia profonda, sentire nell'aria vibrare le sue onde. Accorsero i merli dal bosco vicino, attratti dal suono sublime, divino, e videro il merlo gracchiante e stonato che aveva il bel canto da solo imparato. Non fischi banali, ma Verdi e Puccini, e poi Donizetti, Mascagni e Rossini. Dai boschi e dai monti accorsero gli uccelli, restando estasiate da suoni sì belli. La vecchia cornacchia rideva contenta, autrice segreta del grande portento. E il merlo cantante girò tutto il mondo, per quanto era grande, per quanto era tondo.